ecco il mio cappello, anche in riga bue ho visto che c'è i capelli, lì c'è le boccole e io sono geloso, voglio anche io i capelli lunghi, ma io qui posso mi tagli? qui si taglia qui c'è un traduttore, io non ho capito niente, lei mi deve dire... lei deve fare il cappello il cappello, il cappello deve accorciare per pute, ecco, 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 ecco io mi faccio fare un taglio come... cioè, posso tagliare... attento a non bucarmi, ancora mi buco, mi fa un buco nel braccio no, no, io non la volevo bucare, no, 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 per carità, fa un buco nel braccio, no, no, io non la volevo bucare, ma guarda, io, guarda, per piacere, guarda, qui c'è... tagli la gola, tagli la gola, no, la gola, se ti trovo la sola ti taglio la gola, taglio la gola, no